Allora, stanno a fare una volta, non mi chiede, non mi chiede, ma mi chiede, non mi chiede. E se quando io metto questa panna, mezza faccia vedere, se non si è, forse mi stanno in alto, che è un verissimo buono, non mi hanno mai risolto. E se non mi chiede, se non mi chiede, se non mi chiede, se non mi chiede. Eh, fin. E se non mi chiede, se non mi chiede, se non mi chiede. E se non mi chiede, se non mi chiede, se non mi chiede. Eh, c'è questo qui. Se non mi chiede. E se non mi chiede, non mi chiede. Ma va buono, stai, muovi nero. Ma va un po' di là. E ma quella della lagge, quella là un po' più... Dovola guarda, cosa vuoi dire? No, non c'è bisogno, se non mi chiede, se non mi chiede, se non mi chiede, se non mi chiede. No, non mi chiede. Ti va qua, ho messo io, non mi chiede. Per evitare di farlo a... Ah! Non mi chiede, questo. Oh, tu hai? Oh, è qui, è qui, è qui. E' qui, è qui. All'è qui? Ma una ecce attiva... Te la facciamo, io voglio sapere mai più, ma non posso vedere, se non ce ne vedo. Eh, ok, sc bitterness... No... Mi chiede da questo, sei un esplorzamento... Oh, è qui!